Salve a tutti! Oggi vedremo insieme come realizzare all'uncinetto questo orecchino a forma di rosa. È abbastanza grande, a me piacciono molto gli orecchini grandi. Ho utilizzato per questo un filato, un cotone numero 5, quindi ovviamente se voi vorrete realizzarli più piccolini potete utilizzare tranquillamente un cotone più piccolo ed ovviamente un uncinetto più piccolo. L'orecchino è molto semplice, non è nulla di stravagante, nulla di mai visto, però mi piace molto soprattutto indossato. Ho deciso poi di decorare, impreziosire, diciamo, la mia rosa all'uncinetto con una perlina al centro e con questi pendentini, quindi con queste catenelle sempre con le stesse perline e una perlina prima della monachella. Mi scuso per la luce, probabilmente effetto loculo, ma a Roma stanno venendo giù tipo 1800 mm di pioggia al secondo e quindi è tutto molto cupo. Mi scuso anche per la voce, per lo stesso motivo, sempre per il bel tempo di Roma, sono roca e sembro scazzata, ma vi assicuro che non lo sono. Su questo orecchino non ci sono grandi cose da dire, mi sembra di aver detto tutto. Se avete delle curiosità lasciate un commento, contattatemi su Facebook, vi lascio il tutorial. Un bacione! Per realizzare gli orecchini ci servirà del filato, io utilizzo un cotone numero 5 ed un uncinetto adeguato. In questo caso utilizzo un uncinetto da 2 mm. Iniziamo facendo 34 catenelle, quindi cappietto classico e 34 catenelle. Una volta realizzate le 34 catenelle, per tutta la lunghezza andremo a ripetere questo modulino. L'ho scritto perché spiegandolo può sembrare complicato, ma in realtà è semplicissimo. Vi basterà notare che faremo nella prima catenella una mezza maglia alta, 2 catenelle e una mezza maglia alta all'interno della stessa catenella, 2 catenelle, salto 2 catenelle di base e ripeto il modulo, quindi mezza maglia alta, 2 catenelle, mezza maglia alta nella stessa catenella e si prosegue sempre così, quindi 2 catenelle e ripetiamo il modulino, mezza maglia alta, 2 catenelle e mezza maglia alta. Ovviamente noi non possiamo iniziare direttamente con una mezza maglia alta, quindi andremo a fare 2 catenelle che sostituiscono la prima mezza maglia alta, quindi queste 2 catenelle sostituiscono la prima. A questo punto ne facciamo altre 2 che sono quelle che vanno a formare lo spazio tra le 2 mezze maglie alte. Quindi dopo aver fatto le 34 catenelle ne andiamo a realizzare altre 4, 2 che simulano la prima mezza maglia alta e le altre 2 che sono lo spazio tra le 2 mezze maglie alte. A questo punto possiamo realizzare la mezza maglia alta, filo sull'uncinetto, entro nel quinto punto, quindi salto le prime 4 catenelle, entro in pratica nella 34esima catenella, l'ultima che abbiamo fatto prima di queste 4, ed eseguo la mia mezza maglia alta. Quindi abbiamo creato mezza maglia alta, 2 catenelle e mezza maglia alta. A questo punto lo schema ci dice che dobbiamo realizzare 2 catenelle, saltare 2 catenelle di base e quindi entrare nella terza facendo una mezza maglia alta, 2 catenelle e una mezza maglia alta all'interno dello stesso punto. Abbiamo in pratica fino ad ora replicato questo piccolo modulino. Proseguiamo così per tutta la lunghezza. Ve lo ripropongo un pochino più da vicino, quindi abbiamo terminato con una mezza maglia alta, 2 catenelle e una mezza maglia alta. Adesso andiamo a fare 2 catenelle, salto 2 catenelle di base, quindi questa e quella accanto, entro nella terza facendo una mezza maglia alta,
Quindi filo sull'uncinetto, entro nel punto, pesco il filo e lo porto su, ripesco il filo e chiudo tutti e tre gli anellini che ho sull'uncinetto. Faccio ancora 2 catenelle e una mezza maglia alta nello stesso punto. Ho completato il mio giro, sono arrivata all'ultimo punto. Nell'ultimo punto dobbiamo sempre terminare con il modulino da una mezza maglia alta, 2 catenelle e una mezza maglia alta nello stesso punto. Adesso faccio una catenella e giro il lavoro. Come potete notare abbiamo creato con questo modulino degli spazi a forma di V che abbiamo realizzato con la maglia bassa, 2 catenelle e la maglia bassa nello stesso punto. In tutti questi spazi andremo a fare 10 maglie basse. Nello spazio invece da 2 catenelle, quindi negli spazi più ampi, andremo a fare una maglia bassa. Il primo spazio che ho è la V, quindi vado a fare le mie prime 10 maglie basse. Ho fatto le 10 maglie alte, prima probabilmente ho detto basse, comunque sono ovviamente maglie alte. Nel punto accanto, quindi in questo spazio, vado a fare una maglia bassa che ci serve per abbassare in un certo senso il petalo e riprendo da capo, quindi nello spazio a forma di V vado a fare 10 maglie alte. Terminate le mie 10 maglie alte, ripeto la maglia bassa all'interno dello spazietto successivo e proseguo così facendo 10 maglie alte nello spazio a V, quindi dove abbiamo 2 mezze maglie alte nello stesso punto. Nello spazio accanto, quello più largo, la maglia bassa. Ok, ho terminato il giro, ho chiuso il lavoro e ho lasciato il filo abbastanza lungo perché adesso ci servirà per cucire il fiore. Come potete notare non dobbiamo fare grande fatica per trasformare questo ingarbuglio in una rosellina. Basterà piano piano arrotolarlo su se stesso facendo una composizione abbastanza decente e il gioco è fatto. Cercate sempre di fare i due fiori abbastanza simili, quindi più o meno mettere i petali allo stesso modo. Alla fine il lavoro non è lunghissimo, quindi si può fare tranquillamente. Dopo aver cucito il fiore io aggiungo una perlina al centro. Ovviamente questo è uno schema molto versatile, io ho voluto realizzarvi degli orecchini, però potete tranquillamente utilizzarlo anche per altri bijou, per accessori, potete utilizzarlo come portachiavi oppure per abbellire delle borse, anche delle magliette se vogliamo. Spero che vi sia tutto chiaro, soprattutto utile. Per ogni informazione o dubbio comunque lasciate un commento sotto al video, fatemi sapere se vi è piaciuto. Se avete bisogno di contattarmi mi trovate sulla pagina Facebook Le Arti di Minerva. In ogni caso lascio tutti i miei link nel box informazioni. Per adesso è tutto, al prossimo video, ciao!